Allora, non date retta alle recensioni che avevano messo, perché il tubo è veramente ben fatto, è arrivato imballato perfettamente, come vedete non ha nessun segno particolare, anzi il tubo, ripeto, l'ho anche già usato, infatti è pieno d'acqua, è perfetto. Bisogna soltanto stare poco attenti quando si srotola, perché comunque era nella forma che vedete, ma anzi è anche meglio perché si riesce ad arrotolare di nuovo nella stessa identica posizione, quindi secondo me va benissimo e basta. Il tubo è anche resistente, 4 strati, va più che bene, è un 3/4, ottimo, quindi secondo me è promosso, va bene, per quello che costa poi